nata a Santa Elisabetta qui in Sicilia. Dunque i miei genitori sono come tante famiglie qui di Santa Elisabetta oppure della Sicilia, sono andati in Belgio per lavoro come tanta gente. Dunque siamo a Chapelle-Rémaux vicino a Charleroi. Io ero piccolino, avevo 9 anni quando siamo andati in Belgio. Dunque ho cresciuto in Belgio, sono andato a scuola in Belgio, ho studiato e ora lavoro in Belgio e ho fatto la vita lì in Belgio. Dunque i miei genitori tutti e due hanno lavorato in fabbrica. Mio padre era contadino all'inizio, ma ha provato tutto, muratore, pittore, ha provato un po' di tutto e infine ha dovuto scappare lo stesso. Vedi, ha dovuto scappare lo stesso. La mamma non lavorava qui, le donne non lavoravano. Per me la vita è stata una continuazione, ecco, la difficoltà della lingua ci fu, la difficoltà anche per inserirmi alla scuola, ma però con lavoro e con volontà, ecco, ho potuto finire la scuola, studiare un po', diciamo, e dopo lavorare. Io, se comincio dal principio, diciamo, quando ero a scuola lì in Belgio, ero appassionato di ginnastica acrobatica, come si dice, va bene? E dunque ho fatto anche ginnastica in club di ginnastica lì in Belgio, e dopo della ginnastica, un po' per caso, sono passata alla scuola circense, vedi? C'era lì a Bruxelles una scuola circense che nasceva, una scuola circense che era aperta a tutti, e dunque ho continuato quella via lì fino al giorno ho creato la mia propria scuola circense che esiste ancora ora in Belgio. E dunque la mia attività è rimasta nel settore del spettacolo, diciamo. Ora mi occupo di un'altra società che è piuttosto una società di eventi di produzioni di spettacoli per eventi. Quando ero giovane io mi esibiva con una compagnia lì in Belgio, era una compagnia, diciamo, di spettacoli per le vie, spettacolo piuttosto teatrale. I miei interventi erano circense, che ho lavorato così qualche anno con gli altri e dopo piuttosto mi sono impegnato in più nella scuola che nell'arte e ho creato la scuola. Vedi? In genere i figli degli emigrati italiani spesso, se sono nel settore dell'arte, sono cantante, musicista, anche attore. E io un po' particolare perché anche la comunità italiana mi guarda un po' strano perché dice: tu come vai? Come sei finito lì? Vedi? Quest'arte acrobatica non si capiva, anche a tutt'oggi non si capiva bene. Anche i miei genitori non capivano dove era, che faceva, con chi era, che lavoro fa, non l'ho mai capito. Ti voglio dire, anche oggi, anche io non so cosa ho fatto, che vita ho avuto, perché sono caduto là dentro, vedi, non lo so. Allora io ho più o meno 200 ragazzi da 4 anni a 70 anni, anche adulti, che vengono a scuola. Tutte le settimane c'è scuola di giocolieri, di clown, mago, di teatro, ma anche teatro, espressione corporale. Dunque c'è più o meno 200 allievi. Dopo abbiamo anche quelli giovani che vengono solo nelle vacanze, là ce ne sono tutte le vacanze. Il locale è grande, abbiamo fino a 2000 persone ogni anno nelle ferie, nelle vacanze. Dunque è una scuola relativamente importante dalla nostra parte, sì. È forse la più grande che c'è in Regione Vallona. Come la scuola esisteva, c'erano gli artisti che lavoravano per me, oppure giovani che crescevano e diventavano bravi. Ho avuto, come dire, l'opportunità di creare un'altra società specifica alla produzione, dunque vendere quello che sappiamo fare per clienti, diciamo, per le città che organizzano feste, molte città in Belgio, anche in Francia, siamo vicino dalla Francia, vedi? Ora sto sviluppando un po' anche la produzione nel nord della Francia.
Non lo so, un giorno mi ha preso così, ho parlato con la mamma e mi parlava di questa casa che si rovinava, e se questa casa che cosa ne fa, cosa ne possiamo fare, se la prendo io, se la ristrutturo. E i genitori furono d'accordo, dunque ho preso la casa. L'ho fatto ristrutturare, ma non so dire perché non lo so, non so mettere parole. E ho una voglia di venire in paese, in Sicilia, perché la terra mi chiama sempre la terra. Mi piace venire in Sicilia, è una cosa, per me mi sento bene qui, sono a casa mia qui, ecco. A Santa Elisabetta mi sento bene e ho avuto quel bisogno di ritrovarmi me stesso. E dunque mi è venuto a quel momento lì, un momento di difficoltà nella vita, difficoltà dura e mi sono un po'... Per me fu come una psicoterapia, non so se si dice così, di ritrovarmi in quella casa lì, in quel paese lì, e far ristrutturare quella casa per me fu una cosa che mi ha sanato, vero? Mi ha fatto tanto bene a me, che dunque ora non la lascio più. In principio non mi conoscevano, mi guardavano un po' strano, io mi avvicinavo a queste persone più anziane e ci diceva di quale famiglia sono. E subito, quando diceva di quale famiglia sono, era come se non avevo mai lasciato il paese, ero del paese, vedi? E dunque mi sono trovato veramente a casa mia e mi sento bene. Ecco, tanta nozione, scusami, sono un po', come si dice, je suis ému, vraiment, tu me fais vraiment beaucoup d'émotion. Sono nato io in quella casa lì, c'era la casa dei miei genitori e vicino una piccolina casa dei miei nonni, proprio alla casa dove sono nato, ho cresciuto, ho giocato, avevo gli amici nella via, ecco, è veramente il punto dove sono nato, il punto dove vengo io. C'era i genitori, i nonni, i cugini, non c'erano macchine, non c'erano tutte queste cose, non esistivano. C'erano gli animali, perché gli animali erano una cosa importante, a quell'epoca lì gli animali, i muli, gli asini, i pecore, i gallini, erano dappertutto. Erano cose importantissime per la gente e dunque per me bambino crescere così era una meraviglia. Arrivare in Belgio perché lì ho incontrato i belgi, normale, polonesi, greci, algerini, marocchini e anche napolitani, bergamaschi, calabresi, pugliesi che qui in Sicilia mai poteva incontrarli. Dunque anche arrivare in Belgio per me fu una bellissima cosa. Per me non ci fu il shock del cambiamento, per me. No, poi i genitori è un'altra cosa. Per loro fu, diciamo, più difficile. Loro non si sono mai integrati, i miei genitori, mai. Vedi? Dunque loro hanno fatto quel passo lì per noi. La mattina mi piace passeggiare nel paese, incontrare la gente, parlare, andare al bar, trovare amici che avevo quando ero piccolo. Mi piace rimanere in relazione con i paesani. Ecco, dopo di pomeriggio andiamo a mare perché quando ci sono i ragazzi ci piace il mare, la compagna piace il mare e di sera ritorniamo in paese. Io non sono uno che va a visitare, quando sono qui in Sicilia non mi piace andare fuori dal paese, devo rimanere a casa mia. Mi piace là dove ci sono la gente, dove ci sono i sabetisi, come si dice, mi piace, gli anziani sulla piazza, i giovani al caffè, tutto il paese mi piace a me. Faccio parte di un'associazione di gemellaggio Chapelle-Erlemont, Santa Elisabetta, perché siamo lì a Chapelle-Erlemont, siamo quasi 1500 sabetisi, o d'origini sabetisi come i miei figli. Per me anche questo è importante perché anche l'associazione fa parte del mio
della mia vita, del mio percorso, del mio legame con Santa Elisabetta. I miei figli sono legati anche loro alla Sicilia e a Santa Elisabetta, particolarmente a Santa Elisabetta, perché c'è la casa, anche perché loro si sentono anche un po' italiani, anche che hanno la doppia nazionalità, e poi hanno un legame con il paese che ho creato io, è un lavoro che ho fatto io proprio con i miei figli, non per nazionalismo, no, per l'identità. Ecco, voi venite di qui, di Santa Elisabetta, andiamo alla Valle dei Templi e ci faccio vedere la Valle dei Templi e le dico voi venite di qui. Per me è una cosa importante, più importante che dire tu sei italiano. Mi piace, mi fanno sorridere di Santa Elisabetta sono i racconti che mi racconta mio padre. Mio padre e mia mamma sono ancora vivi, sono anziani, sono vivi, e a me mio padre parla poco, quando parla sabettesi e racconta quelli racconti fatti veri anche, ma fatti veri, ma però che fanno ridere, del paese, dei tempi antichi, come diciamo noi. E per me è un piacere grandissimo ascoltare mio padre, vedi? E dunque per me Santa Elisabetta è anche quello che esce dalla bocca di mio padre, di mia mamma. Per me Santa Elisabetta è una cultura, è veramente qualcosa di importante. J'ai envie de dire un grand merci aux Belges, aux personnes fantastiques, aux Belges fantastiques que j'ai rencontrés dans ma vie. Sans eux, je n'aurais pas pu le réaliser. Des personnes qui m'ont pris par la main, des personnes qui m'ont montré le chemin. C'est des gens formidables, formidables. Voilà.